non ti metto in goccia e prende il coniglio, se devi riportare un coniglio a casa è solo perchè me lo devo mangiare mamma mia, mambo decidi e ti guai no è coniglio spirit, fucking spirit spiriterinu porco zio kill the dude, kill the dude ora fa di nuovo e prezzo quale nooo grande no eh eh boy tanto questa partita finirà molto presto perchè c'è un po' di lag oh no brown is in danger shit dude, shit where are you brown oh guy, i found you hey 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 the darderina he's teleporting, teleporting nooo the fucking dude nooo di spalle puttana siiii perchè come se fai sinistra adesso Eh, che la vuoi. Ok. Oh mio Dio, sta già tornando. Bastarda malefica. Palace for YouTube! Non ne avanti né indietro. Io avevo scritto... Se lo giri a sinistra... Where am I dude? Hai disappeared? Ha un tizio su... su un gioco. Si, però se è lag, questa mi trova. Ok. Comunque evasione urbana nel grano è qualcosa di eccezionale. Dov'è lo spirito maledetto? Non lo vedo. Ciao Meg. Ti ho salvato il culo, eh Meg, prima. Eh, eh. Farming. Ok. Ah, stai tutti là, attenzione! Ah no, vuole me! Ouch! She knows, she knows! She knows, she knows! She knows! Ah, va in bocca ma che la tosta spada. Go brown, go brown! Yes, dude! Yeah! Big dude! Big hero dude! Yeah! Palette for you, boo! No! Ho fatto una cazzata colossale. Stronza! Eh, nada, nada. Ok, ok, ok. Che cazzone! Ha manco guardato! Grande brown! Thank you brown! Let us escape! Ok, mi palpeggio qui. Ah, vuoi palpeggiarmi tu, vai! Thank you very much! Let's do this beautiful jam! Stiamo a quell'atte due che se la cavino un po'. Ah, stanno qua, stanno qua! Occhio, occhio, occhio! Stupido! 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 Una strana resistenza! Da parte delle due cloderina! Come cazzo ha fatto a trovarmi? Stupido! Hè! Ci piace? Piagge! Piagge! Non piange! Stiamo a lavorare! È vera? Giro, la prova c'è! eh eh boy I am too good for you dude too good for you no non ho sentito nemmeno il rumore eh però è spaventata eh mo che raccoglie da terra I'm coming home I'm coming home che fa campera sulla merda là sopra si però è una merda proprio dai buona buonasera braun buonasera nico ciao paolo che lì gatto che bel culo il culo dello spirito fucking bitch fucking stupid bitch oppa la boi oppa la boi ah che bastarda che bastarda eh bravo abbiamo rotto il cazzo è bravo eh bravo eh bravo cazzo di inizio ah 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 non so con per si chiama ma con per il fantasmino che è lì quella con le chiappe di cuore che cosa quella mezza mu no c'è tipo la cartigia quella che c'è la cartigianica sul culo no non mi curare non mi curare che cazzo mi hai curato a fare qui sotto ah ma anche un gen però sto cazzo di tono oh this is a bad news se no allora diamoci una possibilità in più non nella mia stessa direzione che l'ho detto sì questa ok ma se provassi a fare una è il test alcolando il fatto che non so giocare sì me ne vado sono libero sono libero sono libero non ti preoccupare ma faccio non c'è schifo ti giuro non fai niente ragazzi stava su twitch questo non fai niente non c'è schifo ti giuro non c'è schifo ti giuro non c'è schifo ti giuro non c'è schifo ti giuro